su peccatore comincia sa via. Angelos cantate a sui sue Maria. Ascoltandoli si ha l'impressione di una fusione totale con la natura circostante. Non è difficile capire perché l'UNESCO abbia deciso di includerli, unico caso in Italia insieme all'opera dei pupi siciliani, tra i 43 capolavori che costituiscono il patrimonio intangibile dell'umanità. Il canto a tenore dei pastori del centro della Sardegna è uno dei più straordinari esempi di polifonia del Mediterraneo, una fusione unica di voci dalla forza espressiva e timbrica introvabile nel resto del mondo. Angelos cantate a sui sue Maria. Il canto a tenore è uno stile vocale tipico della Sardegna centrale, quindi ce l'abbiamo soltanto qua in Sardegna. È uno stile di canto maschile, quindi composto da 4 voci maschili, ognuna di loro infatti ha un ruolo e ha un nome ben preciso, sono il basso, la contra, la voce e la mezzavoce. Bim bam bim baram bom, bim bam bim baram bom, bom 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 bom. Divina Sarmonia se liuton, divina Sarmonia. L'origine è misteriosa e si perde nella notte dei tempi, ma la fusione vocale risuona arcaica e si racconta che le 3 voci che compongono il coro, oltre al tenore, mesuoche, contra e basso, altro non fossero che il muggito del bue, il belato della pecora e il suono del vento, messi in armonia dai pastori sardi che avrebbero dato origine al canto. Io faccio la contra, e la contra, secondo alcuni studi antropologici, dovrebbe essere l'imitazione del verso della pecora. C'è la mezza voce, in qualche modo potrebbe essere il sibilare del vento, il cinguettio degli uccelli, eccetera. Bim bam bim bam bom, bim bam bim baram bam bom. Una tradizione tramandata oralmente con il metodo cosiddetto della scuola impropria, nelle celebrazioni solenni del paese, nelle feste di piazza, dove tutti imparano e nessuno è il maestro. Per noi è una grossa responsabilità perché comunque abbiamo proprio questo onere, questa responsabilità di portare avanti un canto molto antico, quindi molto legato alla nostra terra, alla nostra tradizione, quindi così come lo abbiamo ricevuto, intatto e autentico, lo dobbiamo a sua volta ritrasmettere alle generazioni future.